e penna nera vediamo se me la ricordo sono sbagliato zanti sono sbagliato Wow, wow. Sì, però non sono riuscito ad alzare la ruota sopra oltre al sasso, c'è verba, c'è più bufo, c'è pazza, c'eri però. Ho detto, l'alzo e esco, l'ho alzata ma non ero ancora fuori. L'ho alzata ma non ero ancora fuori. Ehi. L'ho alzata ma non ero ancora fuori. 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 L'ho all'alzata ma non ero ancora fuori. L'ho alzata ma non ero ancora fuori. L'ho alzata ma non ero ancora fuori. Lovatore 처�alho! Level 3 x 5 cm per esempio. Allora